Va bene, ma dopo dormire voglio! Prendi questo! Se devo proprio... A morte! Il nemico! Per il regno di Sardegna! C'è questo che vuole! Io stanco sonno! È l'ultima volta che faccio una cosa del genere! Stasera per cena, pancetta di maiale! Voglio le mie pecore! Che è stato? Alla prossima!